Musica Per un meno 80 anni. Maggio lì su voi di una sassina. Ma voi ma questo un giorno stante. Matrimonio? Ma il matrimonio? Madre mia, avete inteso? Ha detto matrimonio? Non fate spattolo, Luca. E ti se vuoi che sia un matrimonio? Quale a voi sono capace di tutto? E questo giovine che voi amate? Un tale, un continuo e un genio corretti ufficiale di cavalleria? Come son bella, così abbigliata. Sembro una stella, sembro una fata. Ma mi scordi che si chiede. E' felice notta la sua. Ehi, a cos'è, con papà? Ehi, mamma mia, mamma mia. Mamma mia, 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 mamma mia. E questa ciuca? Cos'è per me? Io mi metto in scuola? E questa ciuca? Questa è troppo bella. Io vi amo, vi amo in mese. Per carità, lasciatevi. Questa casa non va bene. E lui, fai tutti i vostri buoni? Grazie.